Assittatevi tutti e tappatevi ricchi e picciretti. Oggi vi parlo della parola che viene usata chiossà in do dialetto siciliano. Minchia. Per i siciliani è come se fosse una frase intera e viene usata per dire una cafuddata di cose. Vi faccio un esempio. Sì, con un amico che ti taglia e dice: "Oh, ma che temo di cicchetta nuova?" E tu rispondi: "Minchia." Praticamente con una parola sola ci faceste capire non solo quanto sei contento, ma con tutti i lavori in domenzo. Oppure, si organizza dopo il 25 aprile, arriva Tommaso e ti dice: "Ma vedi che fuori sta piovendo." E tu: "Minchia." Praticamente con la stessa parola ma con un tono diverso facesti capire che ti girano i gabbasisi. Certo, ora ci sono modi e modi di dire questa parola. Tante volte si può usare magari come intercalare, al tipo quando dici: "Minchia, ad agosto avevamo un matrimonio di Ture e Rosa." "Minchia, c'è a fare un regalo." Praticamente questa parola, ripetuta due volte, faceste capire non solo che squaglierai tuo cauro, ma che sì magari picchio come pochi. Oppure, può essere usata magari come aggettivo, a tipo: "Mo picchi due minchia di telecomando." E niente, noi siciliani siamo così vili che ne sidiamo magari a dire troppe parole in una frase, ma in fondo sapete che vi dico? Che basta picca per farsi capire. E quindi, condividi sto video che così facciamo capire a tutti chi ne rappresenta sta parola. Buon viaggio a tutti.